ancora meno, una goccia soltanto. Ecco, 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 grazie, grazie, una goccia soltanto. Una goccia di veleno al giorno per scongiurare l'avvelenamento. Se sono troppe gocce insieme, allora c'è la morte. Una goccia al giorno scongiura l'avvelenamento. No! No! Una goccia in meno! Ho detto una goccia meno, anche meno, anche meno. Sì, ecco, nell'acqua, sì, va bene, nell'acqua, nell'acqua che bevo. Grazie, va bene. Ok, potete andare. Amarissima questa bibita, amarissima questa bevanda, impossibile digerirla, mi torna tutto il giorno su, mi riempie la bocca di schiuma, mi riempie la bocca di acido, eppure devo berla, devo berne una goccia al giorno per scongiurare la morte certa per avvelenamento. Io mi chiamo Mitridate e so che mi si voglia avvelenare, so che dia fastidio, so che sia imbarazzante, so che non sono quello valido. Per questo assumo ogni giorno una goccia di veleno per poter scongiurare l'avvelenamento. Il giorno che la pozione sarà completa, io non morirò, perché sarò già stato abituato giorno dopo giorno, attimo dopo attimo, ora dopo ora, ad assumere il veleno. No! Meno! Meno! Una goccia soltanto, una goccia soltanto del mio calice, qua, qua, nel mio calice, grazie. Il mio calice alle onde tempestose, quando l'acqua entra a contatto col veleno comincia a turbinare, sembra che giri, sembrano onde, sembrano movimenti, eppure è sempre la stessa acqua, eppure è sempre lo stesso veleno che mi è stato preparato per potermi annientare, per poter eliminare questo uomo imbarazzante, questo uomo scomodo, questo uomo che non fa piacere in società. Allora devo essere avvelenato. Pertanto assumerò ogni giorno, ogni sorgere del sole, assumerò una goccia di veleno per poter non morire avvelenato. Forse farò la fine di Damocle con la spada sulla testa, pronta a sganciarsi e a sterminarmi, ma di veleno non mi avrete. Il mio corpo non diventerà freddo, immobile per il vostro veleno. Mai. No, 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 ancora meno, una goccia soltanto. Ecco, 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 grazie, grazie, una goccia soltanto. Una goccia di veleno al giorno per scongiurare l'avvelenamento. Se sono troppe gocce insieme, allora c'è la morte. Una goccia al giorno scongiura l'avvelenamento. No! No! Una goccia in meno! Ho detto una goccia meno, anche meno, anche meno. Sì, ecco, nell'acqua, sì, va bene, nell'acqua, nell'acqua che bevo. Grazie, va bene? Ok, potete andare. Amarissima questa bibita, amarissima questa bevanda, impossibile digerirla, mi torna tutto il giorno su, mi riempie la bocca di schiuma, mi riempie la bocca di acido, eppure devo berne una goccia al giorno per scongiurare la morte certa per avvelenamento. Io mi chiamo Mitridate e so che mi si voglia avvelenare, so che dia fastidio, so che sia imbarazzante, so che non sono quello valido. Per questo assumo ogni giorno una goccia di veleno per poter scongiurare l'avvelenamento. Il giorno che la pozione sarà completa, io non morirò, perché sarò già stato abituato giorno dopo giorno, attimo dopo attimo, ora dopo ora, ad assumere il veleno. No! Meno! Meno! Una goccia soltanto,
una goccia soltanto nel mio calice, qua, qua, nel mio calice. Grazie. Il mio calice è alle onde tempestose. Quando l'acqua entra a contatto col veleno comincia a turbinare. Sembra che giri, sembrano onde, sembrano movimenti. Eppure è sempre la stessa acqua. Eppure è sempre lo stesso veleno che mi è stato preparato per potermi annientare, per poter eliminare questo uomo imbarazzante, questo uomo scomodo, questo uomo che non fa piacere in società. Allora devo essere avvelenato. Pertanto assumerò ogni giorno, ogni sorgere del sole, assumerò una goccia di veleno per poter non morire avvelenato. Forse farò la fine di Damocle con la spada sulla testa, pronta a sganciarsi e a sterminarmi. Ma di veleno non mi avrete. Il mio corpo non diventerà freddo, immobile per il vostro veleno. Mai.